Daccene! Ragazzo, passa qua, stiamo facendo una sosta di un chilometro. Perché tra un chilometro facciamo di nuovo l'altra prossima sosta. No, questo è lui. No, la birra non ce la beviamo. No, più che ci prendono birra. Porco dio. Io dei grossi problemi non ho mica, sono inferio. Oggi, domani. Eh, no. Oggi, domani, mascolo. No, no, no. Io cazzo.